venne da me un bambino dondolando un oceano su un bastone mi disse che sua sorella era morta io gli tirai giù i calzoni e gli diedi un calcio lo rincorsi lungo le strade lungo la notte della mia generazione urlai il suo nome il suo nome maledetto lungo le strade della mia generazione e bambini saltarono di gioia quel nome e corsero da me in processione madri e padri chinarono la testa per sentire io urlai il nome il bambino tremò cadde e si rialzò barcolò io urlai il suo nome e una furia di madri e padri gli affondarono i denti nel cervello invocai gli angeli della mia generazione sui tetti nei vicoli sotto l'immondizia e le pietre io urlai il nome e corsero da me in processione e rosicchiarono le ossa del bambino io urlai il nome bellezza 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 bellezza